Ciao da Gabriele, io ho un sogno, aiutare le piccole e medie aziende o organizzazioni tramite stati calm, quindi una consulenza statistica, nel fargli prendere decisioni più rigorose. Oggi ti mostro un caso che viene da un cartone animato di nome Le bizzarre avventure di Jojo. Perché ho preso questo caso? Perché essenzialmente in questo cartone animato in realtà c'è anche la versione cartacea. In particolare in questa serie abbiamo l'Italia come protagonista geografico. In particolare abbiamo Giorno Giovanna, che come si capisce dal nome è un personaggio inventato italiano, che viene da Napoli. Ho avuto la curiosità di vedere se la popolarità di questo cartone animato collegata a questa serie che ha questo personaggio italiano ha avuto ricadute sulla popolarità della città di Napoli in Giappone. Quindi cosa ho fatto? Sono andato su Google Trend e ho cercato le parole chiave collegate al contesto in giapponese. Tra l'altro questa cosa qui te la consiglio anche se stai cercando tutt'altro. Ad esempio, se tu sei a Tokyo e vuoi cercare sushi, non cercarlo in inglese o in italiano, a parte che la parola è uguale, ma cercalo in giapponese, perché sennò vai a finire nelle trappole per turisti. Chiusa parentesi turistica. Quindi come vedi abbiamo essenzialmente 4 colonne, la prima colonna per Giorno Giovanna, la seconda colonna per il nome della serie, la terza per Napoli e l'ultima per sempre Giorno Giovanna, ma questa volta scritto in giapponese. Come vedi a occhio, anche per dare fiato a quello che ti ho detto prima, i numeri sono molto diversi. I giapponesi cercano Giorno Giovanna in giapponese, non in latino. Obiettivo appunto capire se queste 2 o 3 cose hanno avuto un effetto su Napoli. Andiamo a vedere. Innanzitutto, come ho fatto vedere anche in altri casi, ho fatto un grafico di distribuzione della mia variabile obiettivo, che è Napoli, scritto in giapponese. Come vedi abbiamo grosso modo una distribuzione normale, non credo che ci darà problemi in sede di modello, ma non è l'unica cosa che ci può dare problemi. A seguire ovviamente le correlazioni e come vedi anche alla luce di quello che ho detto prima riguardo la variabile Napoli ho inserito solo quella in giapponese. Osservi che nessuna di queste risulta significativa, al che uno potrebbe farsi lo scrupolo di farsi quelle bayesiane di correlazioni. Qui essenzialmente si conferma la triste situazione di prima. Per quanto riguarda l'analisi sequenziale vediamo che Napoli e Giorno Giovanna, scritto in giapponese, essenzialmente non lasciano assolutamente spazio a dubbi sul fatto che non risultano significativamente correlati a livello di correlazione lineare, e per quanto riguarda il resto vale essenzialmente lo stesso. Qui viene fuori questo picco di significatività, ma a guardare il resto direi che non che va scartato essenzialmente. È finita qui? No, perché qui non possiamo fare tutto il discorso delle autocorrelazioni, nel senso, magari questa variabile non ha un effetto nel mese stesso, ma 2 mesi dopo, 3 mesi dopo o comunque x mesi dopo. Per fare questa cosa ci serve fare le autocorrelazioni e quindi ho scritto del codice io. A questo punto passiamo su Google Colab, che è una specie di quaderno digitale per scrivere codice. Ho installato tutte le dipendenze del caso, qualcuna anche di troppo, ma questa cosa è troppo tecnica direi e quindi la salto. Qui essenzialmente ho caricato i dati e ho fatto anche delle precisazioni riguardo i decimali perché spesso danno problemi. Anche qui ho rifatto un grafico della variabile obiettivo con anche una possibile trasformata e vedi che la trasformata peggiora la situazione, nel senso che la distribuzione diventa meno normale, quindi meno modellabile con un modello di regressione lineare semplice. Qui ho fatto le correlazioni parziali ed effettivamente se uno guarda solo questa matrice gli verrebbe da dire che o Jojo o comunque Giorno Giovanna hanno una correlazione parziale significativa rispetto a Napoli, ma dal file su JASP sappiamo che non è proprio così. A questo punto le autocorrelazioni parziali, lo apro in una scheda a parte perché sennò non si legge nulla, e a noi essenzialmente interessa innanzitutto vedere che Napoli non ha un'autocorrelazione parziale su se stessa, altrimenti non possiamo più usare il modello di regressione semplice, ma ci serve un modello di serie storiche.
Ed effettivamente qua vediamo che forse sull'Ag 4 c'è un'autocorrelazione proprio al limite, ma la cosa più importante è vedere che innanzitutto il mese ha una ciclicità, ma la cosa più importante è vedere che la parola chiave giorno Giovanna, espressa in giapponese, ha una ciclicità per determinare la chiave di ricerca a Napoli in Giappone. Qua me lo sono scritto che la variabile giorno Giovanna ritardata di 3, 6, 7 mesi ha un'influenza significativa sulla variabile Napoli. Al che io ho provato a inserire questa informazione in un modello, ma come vedi abbiamo un sacco di NA ed essenzialmente il modello fa pena, cioè non spiega nulla, spiega praticamente il 0%. Ma qua dentro ci sono poche novità, nel senso che mese già lo sapevamo da JASP che non è significativo. La novità, se vogliamo, è che queste variabili ritardate comunque non sono significative e qua abbiamo addirittura dei problemi. Secondo modello più raffinato salta fuori mese significativo, anche se vogliamo in artificio, giorno Giovanna non è significativo e la variabile ritardata di giorno Giovanna a 3 mesi non è da problemi. Qua abbiamo apparentemente quasi il 100% di variabile spiegata, ma non bisogna assolutamente credere a questo valore. Apparentemente infatti la diagnostica sembra buona, nel senso che qua comunque siamo su una retta più o meno, anche qui siamo sulla bisettrice, qui vale lo stesso discorso del primo grafico e qui tutto sommato siamo a posto. Però non bisogna farsi confondere da queste cose. Come vedi, cioè non è che basta vedere 3-4 cose, bisogna anche metterci la testa. Poi qua ho fatto un modello solo con giorno Giovanna e mese e qui abbiamo tutte variabili non significative, ma essenzialmente ci ripete quello che abbiamo trovato su JASP, infatti spieghiamo nulla, lo 0%. Poi ho fatto un modello solo con la variabile mese e senza intercetta, qui abbiamo una cosa significativa, un R quadro aggiustato che tende quasi al 100%, ma anche qua non bisogna farsi trarre in inganno. Poi ho valutato di fare delle trasformate sulle variabili e con mia sorpresa emerge una possibile trasformata significativa su mese. Andiamo a vedere cosa ci suggerisce. Abbiamo un grafico di questo tipo e se hai fatto qualcosa di trigonometria avrei già capito dove voglio andare a parare. Ho provato a fare un modello, ma qua siamo veramente sull'esercizio fino a se stesso. Ispirato da questo grafico e ho inserito come trasformata il coseno, viene fuori una cosa significativa, fortunatamente viene fuori una cosa non perfetta, quindi molto inferiore al 100%, ma spieghiamo solo il 17%, il che se vogliamo è meglio rispetto a tutto ciò che abbiamo visto fino adesso. Tuttavia la diagnostica ha qualche problemino, ma con un modello così non è che c'è proprio da sorprendersi. Poi io ho fatto sempre per esercizio un modello essere storica, ma bada bene che non possiamo usarlo perché appunto non abbiamo la condizione di autocorrelazione sulla variabile Napoli. Questo è essenzialmente il nostro modello, abbiamo un errore percentuale assoluto medio di circa il 7%, che sembra buono, ma ti ripeto che non ha assolutamente senso fare un modello serie storica se appunto la condizione dell'autocorrelazione sulla variabile obiettivo, cioè Napoli, risulta insoddisfatta. Cioè io questa cosa te la faccio vedere per educarti sul come si possono avere prestazioni buone apparentemente ma invalidando delle condizioni che stanno a monte. Può sembrare una cosa fine, ma qualcuno lo fa là fuori. Ti dice guarda che buon risultato, peccato che ha costruito un modello che non si poteva costruire, cioè succedono anche queste cose. Per rincarare la dose ti faccio vedere che le diagnostiche su questo modello costruito senza avere delle condizioni soddisfatte risulta anche buono, perché noi andiamo anche con tutte le diagnostiche del caso a passare i controlli. Cioè se tu fai un modello di serie storica che ha quindi una variabile obiettivo autocorrelata, ma i residui risultano ancora autocorrelati, bisogna lavorarci ancora. Qui non abbiamo questo problema, ma il problema è che appunto abbiamo usato un modello che non va usato in questo caso. Quindi che conclusione abbiamo da questo video? Che noi con quelle variabili che ho raccolto non possiamo costruire un modello soddisfacente per prevedere l'interesse dei giapponesi verso Napoli. Il video poteva avere un particolare interesse ad esempio per Federalberghi, perché appunto con una variabile SOSIA del genere, ossia l'interesse sul Google, loro possono anche organizzarsi la stagione, nel senso loro potrebbero sapere che una parte della loro clientela viene dal Giappone perché quel cartone animato ha effettivamente fatto pubblicità alla città. Se anche tu pensi che
alcune metriche importanti della tua azienda o organizzazione possono non avere una relazione con qualche variabile sosia trovabile tramite il sito Google Trend, mi puoi contattare sui principali social oppure sulla sezione contatti di www.staticalma.com e ci metteremo d'accordo sui dati e sulle analisi del caso. Ciao e alla prossima!